spinge a mangiare e guai se non finisco. Mio padre che vuol farmi guidare mi frena con il fischio. Il bambino più grande mi mena davanti a tutti gli altri. Lui che passa per caso mi salva e mi condanna per sempre. Mio padre di spalle sul piatto si mangia la vita e poi sulla pista da ballo fa un valzer dentro il suo nuovo vestito. Per sempre, solo per sempre. Cosa sarà mai portarvi dentro solo tutto il tempo? Per sempre, solo per sempre. C'è un istante che rimane lì piantato eternamente. Anzitutto, prima di iniziare vi volevo ringraziare i tifosi che sono venuti, i giornalisti che sono venuti. Prima di iniziare la conferenza stampa volevo chiarire due cose, che io la conferenza stampa l'ho fatto perché quando la gente è venuta a accogliermi in aeroporto era un rispetto per me di salutare. Qua non sono venuto qua per fare polemiche, non è una cosa tra me e Cosentino, questa è una cosa che deve essere molto chiara. Io ho detto quello che c'avevo da dire la settimana scorsa o 10 giorni fa, sono venuto lunedì a fare il blasone di casa mia, però non è una battaglia tra me e Cosentino, tra il Camara e Catanzaro. Oggi dico una cosa, Cosentino deve dire un'altra cosa, no. Loro hanno risposto alla mia intervista, io nella mia intervista ho già quasi detto tutto e sono venuto qua soltanto e esclusivamente per salutare i tifosi e amici miei e volevo chiarire alcune cose perché non voglio che quando parto certe gente possa dire questo qua, Camara qua, perché l'immagine mia è più importante di tutto. Da parte mia io avrei voluto continuare con il Catanzaro o da giocatore o da dirigente, però per me a gennaio, se io ti faccio capire le cose che dobbiamo iniziare dall'inizio, così vuoi capire tutto. Io quando sono tornato a Catanzaro avevo un contratto da 2 anni con cifre molto alte, io ero a scadenza, avevo 33 anni e ho fatto l'appuntamento con il direttore Ortoli e con il presidente. Abbiamo parlato a Roma, abbiamo visto questa storia e sono stato loro a cercarmi, non sono stato io avevo fatto un'intervista con Nico De Luca e dicevo io un giorno tornerò a Catanzaro e anche Alessandro mi diceva sempre Maggio smettila, dicevo Ale guarda che io l'ho detto, lo faccio, non è che non vengo. Loro mi hanno cercato, io avevo un contratto altissimo, mi hanno fatto un'offerta 3 o 4 volte meno di quello che potevo guadagnare per 2 anni garantito. Loro mi hanno detto no Gio, vogliamo andare in Serie B. Da quel momento, quando lui mi ha detto voglio andare in Serie B, ha fatto click nella mia testa. Perché ho detto guarda presidente, io ho già l'offerta. Lui mi ha detto no Gio, io ho il progetto, voglio andare in Serie B, abbiamo 2, 3, 4 anni di contratto. Se te mi parli così è un discorso. Dico ok, mi cerchi tu, mi fai tu la proposta, io ho già l'offerta. Io ho un'offerta di 2 anni, con i soldi e tutto. Io posso tornare a Catanzaro con 85, 86, gioco anche gratis. O se vieni tu, mi fai la proposta, mi dai la promessa, mi dai la mano. Come ci siamo visti? Io avevo un contratto, ho detto lascio il contratto. Ok, lì, per esempio sono lì. Gli ho dato la mano, ho detto ti do la mano, ti do la promessa. Io ho visto il presidente un lunedì, un martedì, io c'avevo il volo 2 giorni dopo per andare a vedere quel contratto, tu lo lascio, c'è problema. Vuoi andare in Serie B, vuoi che facciamo una cosa seria? Sia da giocatore da dirigente, ok va bene. E poi ti dirò un'altra cosa, e loro sono testimoni. Io gli ho detto fammi soltanto 2 anni di contratto da giocatore e non voglio i 2 anni da dirigente, se no non andiamo in B. Loro mi hanno detto ma perché? Perché? Ho detto no. Il traguardo nostro è andare in Serie B. Se noi siamo in Serie B, io il contratto da dirigente lo prendo, se no non lo firmiamo. Allora ho detto no, Gio, firmi anche quel da dirigente perché hai esperienza, non si sa mai come le cose possono andare, se no non andiamo in B, vogliamo la tua esperienza per fare crescere il Catanzaro. Ho detto voi siete sicuri? Non è che sì, ok, va bene. Sappiamo come vanno le cose, vengo qua, facciamo il contratto, tutto. Dopo 2 mesi lui mi dice tutte le cose non stanno andando per bene, ti devi cancellare il contratto. Ma come così? Mi devo cancellare il contratto per che motivo? No, le cose non stanno andando bene. Ah no, così non va bene, presidente.
E sono stato duro a dire no, io non mi abbasso il contratto. Ho già fatto lo sforzo di abbassarmi il contratto che potevo guadagnare, vengo qua non me lo abbasso. Perché te sai quello che c'è nella tua tasca, io non lo so, io non ti ho detto dammi questo contratto, sei stato tu a spingermi a dirmi no. E poi il direttore mi diceva sempre, guarda che il presidente è uno che paga la Catanzaro è pulita, tutto questo, e questo è vero, perché il presidente è uno che dà promesse, è uno che paga, la società non ha debite, paga tutti i giocatori. Io mi sono detto, ok, sono tranquillo. A novembre mi dice, Gio ti devi abbassare l'incarico, ma come funziona il presidente di questo discorso? Io non mi abbasso il contratto. Lì abbiamo iniziato un po' a litigare. A dicembre lui ha fatto la vicenda e mi sono pentito di prendere Gio Camarà così, e ci siamo incontrati a gennaio. Le sue parole, lui mi ha detto la squadra rischia di fallire. La squadra sta per fallire. Se stai per fallire, se io ho un contratto basso, non c'è problema. Mi abbasso il contratto. No, non ti abbassi il contratto. La squadra sta per fallire, io ti devo cancellare il contratto e tutto. Se te mi prendi per il cuore, dici che devi fallire, non è che dico mica Camara sei venuto qua, fai fallire la società, ok, fai un accordo. Io mi posso pure abbassare, no, ho detto ok, non c'è problema. Sai cosa fare? Lui mi ha proposto, lui mi dice guarda Gio, ti faccio un altro 2 anni di contratto a giugno, ritorni, perché ormai non possiamo fare più niente, anche se eravamo a 7-8 punti dalla prima, avevamo 30 punti, si poteva anche giocare il playoff, ma ho detto guarda che l'unico pensiero suo era di togliersi il contratto. Perché lui aveva un pensiero, questo non è cattiveria, perché quando io dico una cosa la gente pensa che io sono cattivo. Lui ha pensato che Camara veniva, faceva questi abbonamenti, con gli abbonamenti lui mi pagava il contratto, lui non ha mai pensato da parte sua che si poteva spendere i soldi con tasca sua. Lui ha detto sarà la gente di Catanzaro, per quello gli dico che lui ha preso la gente in giro, perché io devo sapere cosa c'è in tasca prima di fare un'operazione, non devo speculare che 12.000 persone in Facebook o c'è delle persone qua che vanno a pagare lo stipendio di Camara. Così non è giusto. Se ti hai fatto un errore devi pagare l'errore. Comunque tutto va bene, non c'è problema. Io lascio il contratto. Voi state per fallire, lascio il contratto, mi abbassi ancora il contratto, ma su 2 anni. Mi sono pure abbassato il contratto, c'è poi ok, abbasso il contratto. Mi dà la garanzia, ma dicevo che facciamo o dirigente o da giocatore e torni a giugno. Perché io non sono uno che muore una squadra quando le cose non vanno bene. Non ho mai fatto in vita mia, ma mai. Se voi vedete il mio curriculum, ho fatto 3 anni a Modena, ho fatto 4 anni a Fulham, ho fatto 3 anni a Ischia. Quando al West Brom siamo sceso in Serie B, non sono scappato. Ho detto, eravamo insieme in Serie A, scendiamo insieme in Serie B. Il presidente mi ha detto da me, Gio non può andare via. Rimaniamo, cerchiamo. Quell'anno lì faccio 20 gol, 25 gol e abbiamo perso la finale dei playoff e poi sono andato al Fulham. Io, quando le cose sono dure, non è che mi nascondo. L'unico pensiero suo era togliermi il contratto. Questo lo posso capire, però non mi puoi dire a gennaio, quando mi dai la mano, ci rivediamo a giugno, che io mi sono lasciato la casa qua, non sono andato a giocare, ho avuto offerte concrete che ho fatto vedere al direttore, però cosa pensavano loro? Gio, lui faccio 2 anni di contratti a Gio, a gennaio lui va a giocare, però io non sono così, io se ti dico una cosa, è quella, se ti do la mano ti do, io vengo. Come la gente avrebbe pensato se io, quando il Catanzaro in difficoltà, vado a giocare nell'altra parte. Io non mi guardo nello specchio, no. Ho detto ok, vabbè, anche 6 mesi non gioco. Faccio pure questo sacrificio per il Catanzaro, 6 mesi. Io non sono mai stato fermo da 18 anni fino a 34 anni, mai. Secondo voi, tutti hanno ritrovato una squadra, l'unico che non ha avuto squadra sono io. Mi hanno pure chiamato squadra di Serie B. Di altre classifiche in Italia ho detto no, non mi interessa. Ma ho avuto offerte con cifre che ho fatto vedere. Cioè, alcuni gente l'hanno vista, ho detto non vado. Perché io sono un uomo di parole, ti ho dato la parola a Catanzaro, torno a giugno. Vengo con il presidente, andiamo a cena, vengo per la faccia con il Cosenza, sono andato in Africa, sono andato a Parigi, sono andato a vedere i giocatori. Prima dell'ultima di campionato, io vengo qua, vado a parlare con il direttore. Dico direttore, cosa fai l'anno prossimo? Ma non lo so, sto valutando così. E te cosa fai? Io gioco. Io ho 2 anni di contratto, gioco. Cosa devo fare? Mi dice fai il dirigente o fai il giocatore? Io gioco. Lui mi dice giù, guarda che è un problema. Ho detto, qual è il problema? Il presidente non ti vuole, neanche quest'anno. Ho detto, lì non va bene, come non mi vuole? Questo non me lo puoi dire 6 mesi fa?
che ho perso 6 mesi di tempo, ho lasciato il contratto, non mi puoi dire che adesso non mi vuole. Perché non mi vuole? Non ti vuole. Io sono rimasto, ti giuro, non male, di più, proprio, boom, mi è caduto proprio il mondo. E io ho un contratto di 2 anni in mano. Lui mi dice non ti vuole e io ho 2 anni. Che il 1° luglio posso andare in Lega, lo deposito e il mio contratto. Io voglio, io ti faccio la guerra. Perché io ho un contratto, lui c'ha una coppia, io ho una coppia. Ci siamo visti, abbiamo detto, teniamo questo contratto. Perché lui non mi vuole? Perché lui non mi ama. E quello che io non ti devo forzare la mano. Perché mi devi amare? Non mi devi amare. Lui ha visto un progetto con me, questo progetto non è andato avanti, lui si è detto, voglio scaricare Camara. Perché può darsi Camara un catonzalese, può darsi che Camara è dentro lo scoperto a me non va bene, per tanti motivi, non lo so. O che lui non può dire che io sono costato troppo perché mi sono ridotto, alla fine quanti soldi ho preso. E quello era l'amico mio, ho detto non mi vuoi, non c'è problema, non mi ami, non c'è problema, tieni il contratto. Ti do il contratto, ti firmo la cosa, perché se io sono cattivo, vado a deposito il contratto, ho 2 anni e lì inizia la guerra. Però io sono venuto qua esclusivamente per i tifosi, perché io sono venuto qua per Cosentino, non sono venuto qua per Ottoli o per Pier Pologia, io sono venuto qua per i tifosi. Il rispetto lo devo ai tifosi, non lo devo alla società, non lo devo all'allenatore. Qua mi hanno accolto i tifosi, qua mi hanno fatto venire i tifosi e il rispetto mio è verso i tifosi. Per quello anche faccio questa conferenza stampa. Se no, io ho lasciato il contratto, vado a Parigi, vado in vacanza, vado in Senegal, no. Vengo, torno, prendo il mio aereo, vengo qua, chiarisco la situazione, perché questo dopo non voglio più che si parla del nome di Camara o così. No. Io quando finisco la conferenza stampa non si parla più di Camara, perché Catanzaro va avanti, perché Catanzaro ha i suoi problemi, Camara ha i suoi problemi. Ognuno va dalla sua strada, per questo questa conferenza non è che domani il giornale domanda Cosentino cosa risponde a Camara? Non c'è da rispondere, e questo basta. Io ho detto quello che ho sentito, questa è la mia verità, anche voi giornalisti dovete essere parziali, non che prendete la parte Cosentino e la parte di... Fate vedere le 2 parti e quello che pensa che è giusto dice può darsi che Camara ha ragione, può darsi che Cosentino ha ragione, non è che la verità è Camara o Cosentino ha la verità, ognuno fa la sua idea e si va avanti. Però a me, io penso che noi siamo in democrazia. Vi do un altro esempio. Quando il Presidente ha parlato a dicembre, lui ha fatto le interviste e tutto, alcuni giornalisti mi hanno chiamato. Però a me piace parlare in televisione, perché così non ti mangi le parole. La televisione qua, quando parli, non è che dicono, non ho detto questo, l'hai scritto. No. Io vengo, c'è la camera, ti parlo davanti alla camera. Io avevo l'abitudine di venire qua e di fare un'intervista con un giornalista, Nico De Luca. Di solito sempre quando venivo qua, anche prima 2 anni fa, facevo le interviste. È caduto questa cosa qua, ho detto Nico, facciamo un'intervista perché ho fiducia in te, 10 anni che ci conosciamo, abbiamo un bel rapporto, vieni a casa mia, facciamo una cosa normale. Lui viene a casa mia, facciamo l'intervista, dopo non lo fanno più entrare allo stadio. No, così non va bene. Perché se te puoi parlare, io posso pure parlare. Non è che perché uno ha preso posizione, non ha neanche preso posizione, è un amico mio. Se vuoi fare qualcosa, fallo a me, non fallo a un giornalista. E come a voi, per me non è giusto. Io ve lo dico, vi giuro, a Cosentino se lo vedo gli stringo la mano. Io non ho nessun problema con Cosentino. E la vita è così, si va avanti. Però qua è la democrazia. Se te mi chiedi qualcosa, io ho il diritto di parlare. Dai il diritto di parlare alla gente senza dire che no, questo qua non può andare allo stadio perché cosa ha fatto? Sono stato io, ma per amicizia e perché ho sempre parlato con questa persona. Non è giusto che lui non può entrare perché lui non è stato cattivo. Se un altro mi fa un'intervista adesso, voi siete tutti venuti qua, non entrate allo stadio? Come? Perché voi siete venuti qua a farmi parlare e dicono tutti questi qua o tutti amici miei che sono qui non entrano più allo stadio. Qua è democrazia, per favore. Facciamo le cose per bene. Io ve lo dico e ve lo ripeto, con il Cosentino non c'è nessun problema. È andato così, ero avvelenato, però la vita è così. Io sono uno che crede molto in Dio. È così, doveva andare così. Io adesso vado avanti, svolgo il Catanzaro fa delle grandi cose, col Camara, senza Camara, io sono il primo tifoso. Speriamo che il prossimo anno o gli anni successivi Catanzaro torna a quello di prima e tutto quello che ha provato Cosentino e ha giocato che vengono al Catanzaro. No, vabbè, io mi volevo ricollegare all'ultima parte di quello che tu hai dichiarato, no? Tu insomma stai facendo rumore anche questa cosa che tu hai
hai detto io ritornerò a Catanzaro solo nel momento in cui il Catanzaro ritornerà ai catanzaresi. Volevo, insomma, la gente, quindi, insomma, io ti ho già sentito, quindi lo so che sai quello che dico, insomma, magari la gente vuole sapere che cosa volevi dire con questo. Ma io non volevo dire niente, come a gennaio la gente dice che Camara si riprende la società. Non dico niente, da come ho la mia esperienza, da come vedo le cose, non penso che il Presidente rimanerà a lungo a Catanzaro. Da come sto vedendo le cose che si stanno sviluppando, secondo me lui è un po' stufo, è un po' stanco di come le cose stanno andando e so che Catanzaro un giorno ritornerà a quello di prima, è quello che mi auguro. Io sono uno che sogno, la mia vita è un sogno. Quando io sono venuto 15 anni fa, avevo 18 anni, dicevo alla gente io vado a giocare in Serie A, e Camara sei pazzo, Camara sei un matto. Dicevo Ale, vado a giocare in Serie A, sì. Sono andato, ho giocato a San Siro, a Old Trafford, a Anfield, ho giocato in nazionale. Quando lui mi ha detto noi andiamo in B, è un sogno. Ma io sono il sogno, io sogno. A me non mi puoi dire non puoi sognare, perché se te mi dici io che è più difficile, che il Catanzaro in Serie B o che il Camara di 18 anni con un bagaglio arriva qua, va a giocare in Serie A. Per me, per questo ti dicevo, quando lui mi ha detto a giugno facciamo 2 anni, non c'è problema, facciamo 2 anni. Io vado in giro pure ragazzi bravi, anche con una squadra di ragazzi può andare in Serie B, perché la grinta, la voglia, poi un po' di osservatori. Quanti osservatori abbiamo a Catanzaro? Vuoi fare una cosa di giovani? E gli osservatori nostri lavorano per il campo o per altre società, che abbiamo qua di gente che sono bravi, che lavorano per altre società. Vuoi fare cose di giovani? Quanti osservatori? Quanti osservatori abbiamo? Abbiamo fatto una società seria quest'anno? Io non faccio cattiveria, però nel modo di gestire si poteva fare un po' di più con un po' di meno. Quello che ti dicevo io. È soltanto quello per il costo di imprenditore, non lo so. Dico, la mia disponibilità ci sarà sempre. Che un giorno può darsi che Connentino si stufa, lui dice sempre lo do a un catanzarese a costo zero. E se un giorno uno lo vuole prendere a costo zero e ha bisogno dell'aiuto di Giomossi Camara, chiama Alessandro, Giomossi Camara, dove sta? Prende l'aereo e torna. A me, ti giuro, non puoi immaginare come mi dispiace come è andato questa vicenda. Allucinante, perché io per me, ti giuro, quando ho detto finisco la carriera qua, io non mi mangio le parole, quando ho detto torno sono tornato, quando ho detto finisco. Oh, come vuoi, la via è andata così, io come lo ripeto un'altra volta, le migliori cose, so che io col Presidente non potremo mai più lavorare, perché quando una cosa è staccata, speriamo e spero per il bene dei tifosi, a chi voglio bene, ma veramente un bene del cuore, che il Catanzaro possa tornare quello di prima. Speriamo che il stadio finisce e che i distinti danno un'altra energia positiva alla nostra squadra. Io sono sempre un tifoso del Catanzaro, che gioco, che non gioco, e come gli ultimi 15 anni Ale mi fa sapere come stanno andando le cose. Io sono venuto qua in pace. Vi ringrazio tutti, continuate a seguirmi e comunque vi porterò del cuore. Faccio un abbraccio a tutti i catanzaresi e io venivo sempre come ho fatto da 15 anni a mangiarmi le pizze, a venire a vedere amici e da parte vostra giornalisti non cercate a creare problemi. Ormai la vicenda Camara, perché se anche troppo parlato di me, chiudiamo questo discorso, adesso è finito, lasciamo Cosentino, il nuovo direttore, lavorare seriamente e augurandoci belle sorprese in questo campionato. Grazie mille. Grazie.